Ha sbagliato file K mentre si lancia in avanti velocissimo Fargo Wise AS che va a condurre nei confronti di Felipe Rock, la terza posizione per Frankie LJ mentre all'esterno c'è Fanny Joe, la squalifica per file K e intanto guida. A buona andatura Fargo Wise AS che ha completato in 14,5 i primi 200 di gara, una quindicina di metri segue Felipe Rock che non insegue il leader perlomeno nei primi 400 metri di gara, si limita a rimanere ora a una ventina di metri, 28,6 per i 400 metri del leader che si appresta a completare ora i 600 iniziali. Provando a moderare un po', 43,9 comunque i 600 per il leader Fargo Wise AS, si riavvicina intanto gradualmente. Il numero uno Felipe Rock è ancora però a una decina di metri quando siamo ormai al completamento del primo chilometro. In vantaggio è Fargo Wise, in seconda posizione rimane Felipe Rock con Fanny Joe all'esterno di Frankie LJ, a largo c'è anche Falco Killer Gar che ha preso posizione. Intanto primo chilometro in 1,13,3 da parte del leader che non si lascia avvicinare per il momento. Felipe Rock in seconda posizione con Fanny Joe generosamente all'esterno, ancora a lato di Felipe Rock che viene sopravanzato dalla femmina, unica femmina punto in gara. Nel confronto Open 600 la conclusione, ancora un 14,2 di parziale, cerca di venire via anche Falco Killer Gar e siamo ormai a 450 dall'arrivo con Fargo Wise che si mantiene in vantaggio. E' in seguito ora attaccato da Fanny Joe che anticipa Falco Killer Gar in difficoltà, Fargo Wise a completamento della curva con Fanny Joe in vantaggio, Falco Killer Gar che va al suo attacco. Falco Killer si porta su Fanny Joe e nel finale passa per emergere netto sul traguardo, Fanny Joe è ancora ottima seconda mentre al terzo finisce Fakir Rock.